bubbo ma andiamo a prendere come me non ti ho fatto un po' di bubbo ma non c'è una riscosta ma stiamo parlando di questo profumo che ha dato a me ma che profumo è che ti hai messo o diesel vedevo a campo di distinto ma questo profumo fa risuscitare morte e buttano poco a cazzo tutti a me ma non c'è tanto a te vedi ma lì l'estrata cosa ne vedi io ho embarrassed all no all Adesso che ci sono i miei, adesso. Adesso, adesso che ci sono i miei. Adesso che ci sono i miei. No, no, no. Ciao.